Buongiorno e buona Pasqua a tutti, ai grandi, piccini, ai nonni e bisnonni, a tutti quanti. Il menù che vi faccio oggi è il menù di una volta, delle tradizioni vecchie. Oggi si fa l'agnello, che è tipico in tutte le case, si fanno i grandi pasticci, invece io vi presenterò la zuppa, che era proprio di tradizione, con tutte le verdure che troviamo adesso nei nostri campi, che ha dentro le famose radicee, il peverel e i ciuppetini. Mi fermo un attimo sui ciuppetti perché c'è una storia bellissima che mi raccontava la mia nonna, e poi mi ricordo anch'io quando andava. Portavano i bambini nei campi, le mamme, i bambini, perché raccoglievano delle grandi borse così. I bambini con le foglioline dei scioppettini, cos'è che facevano? Facevano tipo un'armonica e suonavano con questi scioppettini. È una cosa bella da ricordare. Allora, metto un po' di olio, lo scalogno, lo faccio soffriggere un pochino e aggiungo tutte le mie erbe di campo con un brodo, le mescolo un pochino col brodo che ho fatto di tacchino. Lo lascio cucinare per circa mezz'oretta, che basta, e poi le preparo. Vi presento la seconda ricetta. Ho messo a rosolare con un po' di burro e olio le cipolline fresche che le trovate, se no prendete quelle un po' più grandi e le tagliate a metà. Appena si è rosolata le cipolline, scusate, le tolgo e metto il coniglio infarinato a passarlo leggermente finché prende un colore dorato. Poi le aggiungo le mie erbe aromatiche, il timo, il rosmarino, l'erba cipollina, aggiungo la pancetta, il vino bianco e lascio rosolare appena leggermente, e aggiungo alla fine anche le olive. La cottura facciamo circa un'ora e mezza piano piano. Il dolce che si fa a Pasqua, perché non c'era niente, è la focaccia che è fatta solamente con un impasto di pane e le uova e un po' di aromi, è il simbolo del sole, della rinascita, dell'allegria e della felicità. Buon appetito a tutti!